Fella dentro l'aria il tiro e poi la parata e poi il gol via servito da Sciamanna in mezzo Fella! Giù Teppe Fella! la palla che rimane lì Fella col destro la rete! lo sappio si fa vedere Fella diceva la palla di ritorno Fella verso l'aria Fella! C'è la rete della camese al diciottesimo Giuseppe Fella faccia attento per Fella e il 2 a 0 sempre lui ancora Fella Fella dal limite Fella che c'è torta per Fella che il 2 a 0 sul secondo pallo la testa Fella ancora una volta la palla ha baciato la rete ancora una volta Fella Fella!